io d'una razza d'acciaio. Automobile, ebra di spazio, che scalpiti e freni d'angoscia, rodendo il morso con strido di dente. Formidabile mostro giapponese dagli occhi di fucina, nutrito di fiamma e doni minerali, avido d'orizzonti di prede siderali. Io scateno il tuo cuore che tonfa diabolicamente, scateno i tuoi giganteschi pneumatici per la danza che tu sai danzare, via per le bianche strade del mondo. Allento finalmente le tue metalliche redini e tu con volontà ti slanci nell'infinito liberatore. All'abbaiare della tua grande voce, ecco il sol che tramonta inseguirti veloce, accelerando il suo sanguinolento palpito all'orizzonte. Guarda come galoppa in fondo ai boschi laggiù. Che importa, mio demone bello, io sono in tua badia. Prendimi, prendimi. Sulla terra assordata, perché tutta vibri demi lo guaci. Sotto il cielo accecato, benché volto di stelle, io vado esasperando la mia febbre ed il mio desiderio, scrisciandomi a galoppi di sparo. E a quando alzo il capo per sentirmi sul collo una soffice stretta alle braccia folli del vento, vellutate e freschissime. Sono tue quelle braccia amaglianti e lontane che mi attirano, e il vento non è che il tuo alito d'abisso, o infinito senza fondo, che con gioia m'assorbi. Ah, vedo a un tratto mulini neri, inoculati, che sembrano correre sull'ali di tela vertebrata come su gambe provisse. Ora le montagne stanno per gettare sulla mia fuga mantelli di sonnolenta frescura, là a quel sinistro svolto. Montagne, mammuti in mostruosa mandria, che pesanti trottate inarcando le vostre immense groppe, eccovi superate, eccovi avvolte dalla grigia matassa delle nebbie. E noto il vago e vecchiante rumore che sulle strade stampano i favolosi stivali di sette leghe dei vostri piedi colossali. Oh, montagne, dai freschi mantelli turchini, oh, bei fiumi che respirate beatamente al chiaro di luna, oh, tenebrose pianure, io vi sorpasso a galoppo. Questo mio mostro impazzito, stelle, mie stelle, udite il precipitare dei suoi passi, udite voi la voce che la collera spacca, la sua voce scoppiante che abbaia al tuonar dei suoi ferri, ormoni trollanti a precipizio interminabile sempre. Accetto la sfida, mie stelle, più presto, ancora più presto e senza posa, né riposo, molla i freni, non puoi, schiattami, che il polso del motore centuplichi i suoi lanci. Urrà! Non più contatti con questa terra immonda. Io me ne stacco al fine e agilmente volo sull'inebriante fiume degli astri che si gonfia in piena del gran letto celeste.